Mi chiamo Lester Burnham. Questo è il mio quartiere. Questa è la mia strada. Questa è la mia vita. Ho 42 anni. Fra meno di un anno sarò morto. Naturalmente, io questo ancora non lo so. E in un certo senso, sono già morto. Guardatemi. Mi faccio una sega sotto la doccia. Questo sarà il culmine della mia giornata. Dopodiché, è tutto uno sfacelo. Questa è mia moglie, Caroline. Vedete come i guanti su quelle cesoie armonizzano con gli zoccoli da giardino? Non è un caso. Zitta, Brice! Che cos'è? Questo è il nostro vicino, Jim. E questo è il suo amante, Jim. Ha avuto i suoi croccanti. Sei tu che l'hai visto. Briciola, io. Non abbaiare. Vieni dentro, subito. Forza, sì, dentro. Buongiorno, Jim. Buongiorno, Caroline. Mi piace la tua cravatta, quel colore. A me piacciono le tue rose. Dai, avanti, come fai a farle fiorire così? Beh, te lo voglio dire. Busci d'uovo e Miracolo Flora. Ah, questa non accidenti. È una combinazione che... Mi esaurisco solo a guardarla. Va benissimo. Non è stata sempre così. Una volta era felice. Grazie. Una volta eravamo felici. A domani. Mia figlia Jane. Figlia unica. Jenny è un'adolescente abbastanza tipica. Arrabbiata, insicura, confusa. Magari potessi dirle che tutto questo passerà. Ma non le voglio mentire. Jane, tesoro, stai cercando di sembrare un fagotto. Sì. Congratulazioni, ci sei riuscita a meraviglia. Lester, potresti farmi fare un po' più tardi, per favore? Perché così non lo è abbastanza. Bella mossa, papà. Mia moglie e mia figlia mi vedono come un colossale perdente. E hanno ragione. Ho perso davvero qualcosa. Non sono del tutto sicuro di cosa si tratta, ma so che non mi sono sempre sentito così posato. Però volete saperlo? Non è mai troppo tardi per tornare indietro. Questo è il Sunset Boulevard, il viale del tramonto Hollywood. Sono circa le 5 del mattino. Arriva la polizia, la squadra omicidi col solito codazzo di cronisti. In una di queste sfarzose ville è stato commesso un delitto. Lo leggerete sui giornali del mattino e ne sentirete parlare alla radio. Lo trasmetterà anche la televisione, perché questo è un fatto grosso. E nella faccenda c'è coinvolta una diva del cinema. Ma prima che gli altri vi raccontino questa storia deformandola,
prima che i soliti gazzettieri alla caccia di scandali se ne impadroniscano, sono certo che vi piacerebbe sapere la verità, la pura verità. Se è così, sarete subito accontentati. Ecco, hanno trovato il cadavere di un giovanotto nella piscina di una villa, con due pallottole nella schiena e una nello stomaco. Non si tratta di una personalità, certo, non era che uno scrittore di soggetti di poca importanza. Poveraccio, gli piacevano tanto le piscine. Beh, ora ne ha una tutta per sé, anche se gli è costata cara. E i miei tre druidi.
cioè Pete, Georgie e Tim. Ed eravamo seduti nel Corova Milk Bar, arrovellandoci il Gulliver per sapere cosa fare della serata. Il Corova Milk Bar vende latte più, cioè diciamo latte rinforzato con qualche droguccia mescalina, che è quel che stavamo bevendo. È roba che ti fa robusto e disposto all'esercizio dell'amata ultraviolenza. Capitolo primo. Adorava New York. La idolatrava smisuratamente. Ah no, è meglio là. La mitizzava smisuratamente. Ecco. Per lui, in qualunque stagione, questa era ancora una città che esisteva in bianco e nero e pulsava dei grandi motivi di George Gershwin. Non fammi cominciare da capo. Capitolo primo. Era troppo romantico riguardo a Manhattan, come lo era riguardo a tutto il resto. Trovava vigore nel febbrile andirivieni della folla e del traffico. Per lui, New York significava belle donne, tipi in gamba che apparivano rotti a qualsiasi navigazione. No, stanti ora bastante di gusto. Insomma, dai, impegnati un po' di più, da capo. Capitolo primo. Adorava New York. Per lui era una metafora della decadenza della cultura contemporanea. La stessa carenza di integrità individuale che porta tanta gente a cercare facili strade stava rapidamente trasformando la città dei suoi sogni in... No, non sarà troppo predicatorio. Insomma, guardiamoci in faccia, io questo libro lo devo vendere. Capitolo primo. Adorava New York, anche se per lui era una metafora della decadenza della cultura contemporanea. Com'era difficile esistere in una società desensibilizzata dalla droga, dalla musica a tutto volume, televisione, crimine, immondizia, troppo arrabbiato. Non voglio essere arrabbiato. Capitolo primo. Era duro e romantico come la città che amava. Dietro i suoi occhiali, dalla montatura nera, acquattata ma pronta al balzo, la potenza sessuale di una tigre. No, aspetta, ci sono. New York era la sua città e lo sarebbe sempre stata.
La scorsa notte ho sognato di essere tornata a Menderley. Mi sembrava di essere ferma davanti al cancello che chiude il viale e di non poter entrare da non so quanto tempo, perché il passaggio mi era stato sbarrato. Poi, come accade a chi sogna, a un tratto mi sentii in possesso di poteri soprannaturali e attraversai come un fantasma le sbarre che m'erano davanti. Il viale si snodava di fronte a me, con le sue curve tortuose, come una volta. Ma mano a mano che avanzavo, mi accorsi che era qualcosa di mutato. La natura aveva ripreso quello che le apparteneva. E a poco aveva invaso il viale con lunghe dita tenaci. Sempre più addentro si insinuava il misero sentiero che una volta era stato il nostro viale. Finalmente arrivai a Menderley. A Menderley. Segreto e silenzioso. Il tempo non era riuscito a sfigurare la perfetta simmetria delle sue mura. Il chiaro di luna può giocare strani scherzi alla fantasia. Mi sembrò improvvisamente che giungesse luce dalle finestre. Poi, portata dal vento, una nuvola coprì la luna e sembrò una mano scura davanti a un volto. L'illusione svanì. Quelle mura mi parvero simili a una conchiglia vuota in cui non risuonassero più echi di vita passata. Noi non possiamo tornare a Menderley, ormai è più che certo. Ma talvolta nei sogni io rivivo quegli strani giorni della mia vita, che per me cominciarono sulle rive del Mediterraneo. Two, give me two, let's go. Stay in the light.
you guys do layaway? As long as it don't turn into a 20-year mortgage. All right, look, put me down $5 for that blue shirt in the window. Hold it for me. Hey, wait for your receipt. I trust you. Please don't trust me. $7.98.
va va. Fire sky keeps great and small on the endless round.